Niente porco Ma basta Con questo fottutissimo Fucile a pompa Dio Ho fatto cagare addosso il mio gatto Che cazzo di tuoi E' suoi poverino Ma come spari che mi fai scopentare Oh ma qui c'è un pace mehacker Sai silenzia Ma la vita è mia Sì ma il mio gatto down Non è quello normale Io ho un gatto normale e uno down E questo qui è quello down Però oggi sembra carino Ci spiace tantissimo per il tuo gatto down A me non me ne frega un caro Poi se lo senti sottofondo mi ago Hai sentito Perché mi ha dato fastidio Perché è un figlio di puttana bastardo Surprise mother Cos'era che cazzo Ho visto il cazzo gigante di mia madre Guarda che sta roba finiscono in video Io te lo dico Oh questo qui col purifier Mi fa venire le malattie venere Porca puttana Ora che qua bruciare Cazzo mi bruci Madonna Mamma sto gioco Sti ultimi giorni mi sta facendo venire davvero Di quelle cose No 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 Lo sborricchio del nomad No non mi possono uccidere Sti cazzo di inserchini di merda Madonna questo col purifier Ti venga alla morte Che non ci si alzi più il cazzo Le maledizioni che gli lanci Che bello Usare questo video Oh no Lo so anch'io Oh no Mi sto facendo il cazzo piccolo Madonna Non ho mai idea Più o meno ce l'ho Ah ma le tripe Già che sei con il reaper Sono preoccupato Uno due tre Lo schiacciati a caso Vediamo quale esce Oh no no Cos'è sta Ma perché dei soldati in guerra Dovrebbero far così Sono bellissimi tutti Cos'era quello Cos'era quello Che già sto vedendo Qualcosa di dopo Oddio Mezza raffica di M8 Ce n'erano 17 Cioè ma non è possibile Che un cazzo di roba da 30 Trovo due comuni e un raro Un raro e due comuni Come si chiama il tuo gatto Bau Bau? Ulisse C'è ancora Ghetto Monkey Il tuo gatto femmina Si chiama Penelo Perché Zitto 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 Anno Madonna Minchia che schifo Sa di Sa di cavolo Ho fatto un G-slide Che Ho fatto 15 chilometri Ma pure io Prima non è che L'hanno riportato in vita Il G-slide Collateral A caso No M'ho ucciso con lanciarazzi Per in una feed Col KM che non hai idea Prova Guarda che stava andando di là Minchia vedo questo Un liscio E allora bam nel pubazzo 48 di chat Col cecchino 48 drive Si spara colpo E se ne prende qualcuno Nafid Nooo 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 Dai minchia che ero in feed Mi sono finiti i colpi Madonna che spalle Uno di loro ha usato glitch Mi è spawnato in faccia L'ho distrutto Che cazzo hai fatto? Una tripla Ma per questo ti sto dicendo Che sono ultra pompato C'ho solo 20 secondi Per farmi una quintupla Questo qua dei nostri Si è lanciato dentro Con una violenza Van van Ma questo c'ha martirio figa Che lascia le granate Mentre muore L'hai visto anche tu Quello che lancia le granate Le unghie dei piedi Punto letale Guardalo attentamente Guarda guarda robot Prego dimmi che si vede Guarda bene sulla destra Guarda bene sulla destra Guarda sulla destra Tipo lo vedi? Ci hai messo 80 anni Per portarlo sull'obiettivo Poi lo Appena sull'obiettivo Boom Poi lo vedi